Amici, buongiorno, consueto appuntamento con la rassegna stampa offerta da Promozione Italia in collaborazione con Medi Polesine e leandromaggi.com. Come sempre 3 giornali di riferimento: il Corriere Veneto, Padova e Rovigo, il Gazzettino di Rovigo e la Voce di Rovigo. Andiamo subito alle notizie. Cominciamo col Corriere del Veneto, Padova e Rovigo, prima pagina, e andiamo sulle notizie. La seconda ondata, la regione ha bloccato la campagna vaccinale, ma anche oggi non sarebbe in grado di garantire la seconda dose a chi ha avuto la prima. Questo Corriere del Veneto. Vaccini, i tagli alle forniture mettono a rischio i richiami. Sul Gazzettino di Rovigo arriva una notizia che non è uguale, nel senso che arrivano i vaccini, richiami salvi. L'USL 5 ieri è stata rifornita da Pfizer con 1200 dosi. Ripartono da oggi le vaccinazioni agli operatori sanitari. Dalla prossima settimana dovrebbe essere ripristinata la fornitura prevista per il Polesine di 3500 fiale settimanali. Quindi arrivano i vaccini, seconde dosi salve. A chi dobbiamo credere? Questo qua è un primo punto di domanda. Andiamo sempre sul Corriere Veneto. Il Veneto ora spera nel giallo. Disattivati 20 posti in terapia intensiva. Domani la decisione di Roma sulle fasce. Ricoveri ancora in calo. Ripartono visite ed esami. Il governatore Zaia: non sprechiamo tutto, quindi stiamo ancora attenti per poter ottenere questo giallo che potrebbe un pochino liberare anche l'economia. Per quanto riguarda Flora, abbiamo dimesso una ventina di posti in terapia intensiva e dal 1 febbraio riprendono le visite specialistiche ambulatoriali. Meno ricoveri, 110 letti liberi, potrebbe arrivare il giallo e nuova variante alle difese. Anche qua dobbiamo controllare questa nuova variante che decisamente potrebbe essere un'altra spada di Damocle su un ripristino di normalità. Sempre Corriere del Veneto, super bonus 110%, allarme per le pratiche edilizie, comuni lenti ed ingolfati, pandemia e organici, l'ANCI ammette siamo in difficoltà. C'è poi la notizia da Prototolle, si è celebrato il primo anno di attività della medicina di gruppo, non sono mancati riconoscimenti per i familiari del dottor Boscolo, morto prima di Natale a causa del Covid-19. Infatti vediamo nella foto la consegna da parte del sindaco e del vice sindaco Mantovani alla figlia del dottor Wilmer Boscolo, che riceve appunto una targa alla memoria. Andiamo alla prima pagina della Voce di Rovigo, zona gialla all'orizzonte, entriamo un po' nei particolari. Cominciamo con una notizia purtroppo triste: il paese a Rosolina, il paese in lacrime per il noto avvocato Oliviero, comunità incredula per la morte improvvisa di Oliviero Lazzarin, 72 anni, il prossimo 13 febbraio. È venuto a mancare lunedì all'improvviso nella sua casa di Rosolina. Oliviero, avvocato di successo, era molto conosciuto in paese, così molto conosciuto del suo padre, Livio Lazzarin, 2 volte sindaco. E poi ricordiamo che oggi alle 15 ci sarà il funerale di Daniele e Diana, la comunità tagliorese colpita da questo lutto. Purtroppo deceduto il 9 gennaio ha dovuto fare l'autopsia, quindi si sono ritardate le esequie e quindi oggi chi volesse partecipare alle ore 15 appunto a Taglio di Po. Come Made in Polesine e come leandromaggi.com seguiremo in diretta, su richiesta della famiglia, in diretta streaming i funerali. Andiamo poi sempre per la Voce di Rovigo. Il prefetto: non è vietato fare la spesa in 2 ma fortemente sconsigliato. Sono tanti dubbi che nel caos di colori, di PCM e ordinanze continuano a rincorrersi tra cittadini. Quindi, tra le altre cose, sappiate che il prefetto, che è la massima autorità della provincia, ha detto che si potrà fare la spesa in 2. Fatto molto grave, casi presunti maltrattamenti all'IRAS. L'IRAS, sappiamo, è la casa di riposo del nostro capoluogo. Il giudice ammette le intercettazioni. Ammesse le intercettazioni audio e video realizzate dal personale della squadra mobile della questura cittadina nel processo per i presunti casi di maltrattamenti che si sarebbero verificati all'IRAS di Rovigo. Le difese, in particolare, apparivano ben determinate a non far entrare nel procedimento le intercettazioni, che in questo caso costituiscono una grandissima parte del materiale. Il capo di imputazioni contesta violenza fisiche, percosse, offese, minacce, altri atti denigratori e lesivi della dignità umana, nonché omissioni dei propri doveri d'assistenza. Seguiremo la vicenda.
ne abbiamo già parlato nei giorni scorsi. C'è una produzione cinematografica nella provincia di Rovigo, in particolar modo dopo Occhiobello sbarca ad Ariano, un thriller tra le nebbie del Delta. Il Po diventa teatro dello scontro tra bracconieri e pescatori, e chi meglio di noi, chi meglio il nostro territorio può parlare di bracconieri e pescatori. Il Delta torna ad essere protagonista anche al cinema. Sono cominciate da una decina di giorni, per la precisione il lunedì 11 gennaio in Alto Polesine, le riprese di Delta, un film thriller affidato alla regia di Michele Vannucci, che avrà come protagonisti Alessandro Borghi e Luigi Locascio. Taglio di Po, cartelle e fisco devono fermarsi, l'appello allo Stato del comitato guidato dal notissimo pizzaiolo tagliolese Pino Longo, il nostro amico. Infatti Pino Longo è promotore di questa associazione, di questo gruppo di persone, ristoratori, pizzaioli e quant'altro, arrabbiatissimi in questo momento, giustamente, che si chiama Capelli e Cappelli Bianchi, ed è un comitato nato un mese fa che raggruppa le maggiori associazioni nazionali di pizzerie, pizzaioli, attività turistico-ricreative e partite IVA. Hanno scritto una petizione online indirizzata al Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e al Presidente del Consiglio Giuseppe Conte. Vuole essere un grido d'allarme per sensibilizzare il governo e trovare ristori adeguati per risanare e riattivare un comparto vitale per l'economia. Altra buona notizia, ne parla il Presidente della provincia d'Allara: asfalti e scuole, la provincia vince la sfida. La pioggia di finanziamenti e contributi dello scorso anno rende la provincia più solida e ricca, e il presidente Ivan Dallara festeggia il risultato ottenuto per le asfaltature, al punto da promettere che al termine del mio mandato con la mia bicicletta ne percorrerò tutti i 432 km. Buona notizia. Andiamo poi sul Gazzettino di Rovigo, c'è questa notizia: una scuola per i cani da tartufo, si riparte. Portoviro, il centro cinofilo La Scuola del Cane ospiterà domenica, e quindi vi invitiamo a seguirla, uno stage sul cane da tartufo. Si tratta di una delle tante iniziative che viene promossa dall'associazione presieduta da Marco Duò. Poi una protesta dall'Alto Polesine: coronavirus e i servizi, uffici postali, code alle poste e la furia dei sindaci. Gli sportelli sono aperti, sono alcuni giorni alla settimana, in particolar modo sui piccoli paesi di Frassinelli, Cande, eccetera, e la gente deve aspettare per la strada alle intemperie. I primi cittadini lamentano di aver scritto più volte all'azienda postale, ma di non aver avuto alcuna risposta sul tema. Portoviro, Medica Portoviro supporta l'ITSE donando 6 computer, quindi c'è questo rapporto intenso tra Medica Portoviro, un'azienda di servizi importante appunto che opera sia a Portoviro che a Taglio di Po. Ha deciso di effettuare una donazione di materiale informatico e si tratta di 6 computer completi e funzionanti. Complimenti all'azienda, complimenti all'amico Mirko Pedon per questa iniziativa. E finiamo con questa immagine: Election Day a Washington. Ci stiamo allargando, stiamo diventando internazionali, e c'è questa immagine che, visto che era tutto virtuale, la gente non poteva accalcarsi sulla strada, eccetera, e c'è questa immagine virtuale. Queste qua sono tutte fatte col Photoshop, e forse sarà il futuro di della nostra vita. Vi ringraziamo come sempre per gli ascolti, vi ringraziamo come sempre per la fedeltà, e che dire, seguite sempre le nostre pagine sia su Facebook che su YouTube, e come sempre è un piacere stare con voi. Ciao ciao!